Il pomeriggio dall'ippodromo di Agnano da parte di Emilio Migliaccio si apre con una maiden per due anni, 13 concorrenti al via. Prima fila per Attila Di No, amica di pioggia, Almaral, Ansel Dangal, Armando Maradona, Ambus, Albae di Biel e a completare la prima fila è New Dream LF. In seconda Argentina Jet, Aladin Bred, Allan, Alcefas e Aristeo Caff. Problemi in fase di allineamento per il numero 12 Alcefas, alla chiusura delle ali, nettamente il più veloce, Ansel Dangal. I confronti di Armando Maradona che si accoda in seconda posizione, poi lungo i paletti rinviene Attila Di No. Subito al tabellone Alcefas, 14 il lancio. E così Ansel Dangal, leader al completamento dei 400, ai suoi fianchi interviene Ambus, che potrebbe ottenere il via libera dopo 400 in 30 scarsi. Ambus, Ansel Dangal, poi Armando Maradona, quarta posizione per Albai di Biel. Sagra di Dotture, anche il 10 ed il 3 a tabellone. 45-600, riduce il ritmo Sabatino di Vincenzo in Salchi ad Ambus e completa gli 800 in 1-1,5. Si viaggia sul piede dell'1,16 e mezzo a condurre questo Keon Workentin interpretato da Sabato Di Vincenzo. Ansel Dangal sembra voler abbandonare la corda per anticipare la risalita di Albai di Biel. Chilometri in 1,16 e 8. Ansel Dangal e Albai di Biel si lanciano su leader Rambus e lo attaccano a fondo. Tre quarti di miglio con tre cavalli su di una linea, 1,31 e 7 il passaggio. In terza ruota Albai di Biel sembra avere le battute migliori. Il Yankee Slide da centropista prende la meglio e si distende. Mentre c'è lotta per le piazze interviene Aristeo Caff e di dentro anche New Dream LF. New Dream LF è secondo, mentre Albai di Biel va a concludere. Chiaramente per il terzo dovrebbe essere a largo di tutti Argentina Jet. Quindi probabile ed ufficioso arrivo. Sette Albai di Biel, otto e New Dream LF. In 9 Argentina Jet. La media di 1,17 secchi per il vincitore. Un figlio di Yankee Slide e Ludovica Di Mar. Antonio Esposito, 90 nell'allenatore. I colori del signor Antonio Orlando. 2,84 la quota del vincente. In 10 nonc'erano, nonc'erano. Cosa止. •公thurna giovancia。